Hai anche Radio Libertà, canale 252. Va ora in onda Liberamente, variazioni e scorribande con Giovanni Sallusti. Eccomi qua. Sono venuto a vedere lo strano effetto che fa la mia faccia nei vostri occhi e quanta gente ci sta. Buonasera a tutti, eccoci, scusate, abbiamo avuto un problemino tecnico che la nostra Valente Sveva ha risolto proprio sul momento. Bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. In queste ore ci stanno dicendo che il problema, il dramma della Germania sono i neonazisti alle porte, no? Perché voi sapete che un quinto della popolazione tedesca si è svegliata neonazista perché ha votato AfD e quindi imperversa ovviamente la retorica sul cordone sanitario da allestire contro il secondo partito di Germania. Tanto questa immagine per cui il dissenso va clinicizzato, cioè medicalizzato, no? Reso un problema clinico, è una vecchia figura retorica dello stalinismo, che il dissidente sia uno che ha un problema clinico, ma viene sdoganato tranquillamente su tutti i nostri giornaloni pensosi e dalle parti dei progressisti nostrani. In tutto questo bailame retorico inverosimile che scomoda la tragedia suprema del Novecento, il nazismo con tutto quello che significa, ci appendiamo a due elementi di cronaca odierna per tornare alla realtà tedesca del 2025, su due direttrici fondamentali dei nostri tempi, la questione dell'economia e la questione dell'immigrazione, della sicurezza delle nostre città. Primo fronte economico. È uscito il dato per cui nel quarto trimestre del 2024 il prodotto interno lordo della Germania è sceso ulteriormente dello 0,2 rispetto al trimestre precedente. Il dato annuale è un meno 0,4 della, ormai a tutti gli effetti, ex locomotiva d'Europa. Questa performance negativa si unisce a recenti performance ancora più negative, clamorosa quello dello scorso dicembre, in cui la produzione industriale è precipitata del 2,4% in Germania, raggiungendo il livello più basso dal maggio 2020, piena tempesta Covid. Addirittura, se guardiamo il settore dell'automotive, settore trainante e strategico della più grande economia d'Europa, il crollo a dicembre è stato del 10%, con colossi come Continental e Volkswagen che hanno annunciato piani di lacrime e sangue, di licenziamenti e anche dismissioni di impianti in patria, che è una disfatta anche simbolica per, diciamo, lo spirito tedesco. Quindi questo è lo stato dell'economia tedesca, una continua debacle. E se l'Europa, peraltro curiosamente guidata da una presidente della commissione tedesca, sicuramente proprio affezionata ai dogmi globalisti, no? Che ha le sue ragioni natali, continuerà con follie ideologiche come il Green Deal, questa crisi pesantissima di settori decisivi per la Germania come l'automotive non potrà che aggravarsi. Poi c'è il secondo fronte, c'è il fronte appunto sicurezza e immigrazione. Cosa emerge oggi? Emerge che l'attentatore di Berlino, questo galantuomo 19enne siriano che ha tentato di sgozzare un turista spagnolo nei pressi del memoriale dell'Olocausto a Berlino, tra l'altro poi comunicando alle autorità che lui aveva intenzione di accoltellare a caso nei paraggi del memoriale perché pensava così di trovare ebrei e di uccidere ebrei. Nello zaino, tra le altre cose, aveva il Corano. Diciamo, difficile non collocarlo nell'orizzonte del terrorismo islamico antisemita, via. Ebbene, questo 19enne aveva numerosi precedenti ed era anche già stato indagato per reati violenti in Germania.
a Lipsia, città dove aveva la residenza, ci sarebbero almeno 3 indagini nei suoi confronti per lesioni pericolose, aggressioni e insomma reati contro la persona. Nel 2024 spinse un altro richiedente asilo della struttura in cui era giù dalle scale, era attenzionato alle forze dell'ordine per comportamenti marcatamente aggressivi. Cosa diavolo ci faceva ancora in Germania e ancora in Germania libero? Questa è la domanda delle domande, che oggi emerge dalla vicenda di questo siriano, ma che anch'essa è una costante ormai della cronaca tedesca, no? Ormai la cronaca tedesca sembra un allegato di sottomissione di Michel Houellebecq. Gli attacchi col coltello, gli attentati sembrano diventare quasi quotidianità. C'è stato l'attentato al parco giochi per bambini da parte di un afgano con un bambino di 2 anni morto, prima ancora l'attentato al mercatino di Natale di Magdeburgo, cioè c'è una situazione di sicurezza elementare fuori controllo, non più garantita in Germania, dovuta tendenzialmente a una gestione lasca o non gestione dell'immigrazione. Ebbene, in tutto questo ci dicono che il problema è AfD. No, scusate, allora chi ha dato le carte in Germania negli ultimi lustri? La mitologica grande coalizione battezzata da Angela Merkel, CDU, socialdemocratici ed eventuali cespugli in alcuni casi, reiterata da Olaf Scholz, e che è anche la soluzione che ha in mano Merz, cioè di replicare la grande coalizione coi socialdemocratici, cioè la soluzione politica che ha reso la Germania il grande malato d'Europa, sia sul fronte economico che sul fronte della sicurezza. E questo mi è difficile, come dire, dare un senso politico a questa reiterazione di una accrocchio che palesemente non ha funzionato. Siamo in un ambito cui sì, probabilmente psicanalitico, clinico, cioè siamo a un eccesso di masochismo nella classe dirigente tedesca, perché scusate, ma non potete prenderci in giro del tutto. Il problema non è AfD che non ha mai governato, uno può pensare quello che vuole anche malissimo di AfD, ma se l'economia è quella fotografia disastrosa lì, se la sicurezza è quella fotografia disastrosa lì, la causa o quantomeno i responsabili politici sono quelli che si apprestano a governare per darci la soluzione al problema che loro stessi hanno creato. Beh, non definire tutto ciò masochismo, francamente, mi pare impresa impossibile. Grazie a tutti, a domattina. Tra un manifesto e lo specchio